penso che un sogno così non ritorni mai più ciao ragazzi io sono michele oggi dalla bellissima polignano sono in compagnia del mio fidato dj mavic mini perché ragazzi oggi è il primo ottobre questo significa che da oggi non è più vietato volare sulla costa finalmente se ieri eravamo dei pericolosi criminali oggi possiamo volare liberamente ovviamente solo dove è consentito quindi ragazzi che dire vi auguro un buon volo sulla costa a tutti finalmente possiamo volare almeno finché il tempo ce lo permette ok vi lascio alle immagini di polignano riprese con il dj mavic mini gabbiani permettendo ma ora il mare è nostro di noi dronisti no scherzo amici mi raccomando un bel like commentate il video e condividetelo voi volerete fatemelo sapere in descrizione video vi lascio i link per acquistare il mavic mini e altri droni che vi consiglio ciao ragazzi una musica dolce suonava soltanto per me nel blu dipinto di blu felice di stare lassù ma tutti sogni nell'alba svaniscono perché quando tramonta la luna riporta con sé ma io continuo a sognare negli occhi tuoi belli che sono blu come un cielo tra punto di stelle volare cantare nel blu degli occhi tuoi blu felice di stare qua giù e continuo a volare felice più in alto del sole ed ancora più su mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu la tua voce è una musica dolce che suona per me la tua voce è una musica dolce che suona per me la tua voce è una musica dolce che suona per me